Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale, io sono Luca, se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi, schiacciate la campanellina e mettete un bel like. Nuovo video su pixelanting e scale pentatoniche. Nel mio gruppo su Facebook Pixelanting Italia, in cui ti invito a iscriverti se ti fa piacere, qualcuno mi ha chiesto: Luca, ma senti, le famose 6 note discendenti della scala pentatonica, come funziona il pixelanting per quel discorso? Se non sai di cosa sto parlando, è il secondo leak che ho utilizzato nella solo ed è un leak assolutamente famoso, suonato da tanti chitarristi come Joe Bonamassa, Eric Johnson. Il leak in questione è questo. Sono sicuro che questo leak l'hai già sentito parecchie volte. In questo video però non voglio parlare unicamente di questo leak, ma di due meccaniche assolutamente fondamentali che si possono utilizzare sulla scala pentatonica e che riguardano il downward pixelanting. La prima meccanica, molto semplice, è questa. Assolutamente banale se vogliamo, ma ovviamente questa meccanica si può spostare sulla scala pentatonica, poiché la diteggiatura più comune della scala pentatonica è a 2 note per corda e possiamo quindi muoverci in maniera orizzontale, come ho fatto nel solo introduttivo di questo video, per cui questo. Come vedi, il pattern si ripete e posso raggiungere delle velocità più elevate a patto che il mio pixelanting sia di tipo downward, cioè con la punta del plettro verso l'alto e quindi l'inclinazione verso il basso. Perché questa cosa? Perché quando suono le prime 2 note, come vedi adesso il plettro è fuori dalla traiettoria, quindi riesco tranquillamente a muovermi più liberamente e andare a colpire la corda più grave. Ti faccio rivedere. E quindi ora posso spostarmi. Ok? Per quanto riguarda il secondo leak, quindi queste famose 6 note discendenti, non faccio altro che continuare così. Quindi come vedi semplicemente continuo la scala senza problemi, appunto perché avendo un numero di plettrate pari posso tranquillamente spostarmi sulla corda più grave. Da qui torno indietro soltanto di una corda, rifaccio, ancora e poi concludo. Quindi questo è il leak completo. Mi raccomando, pixelanting sempre di tipo downward, ok? Guarda bene. Naturalmente la domanda è se lo tengo upward, invece avrei questo. Sono bloccato, per cui non riuscirei a fare questo tipo di movimento in maniera agevole. La seconda meccanica invece che ti voglio insegnare è questa e prevede l'economy picking. Questo leak preso senza misteri da Eric Johnson. La meccanica è questa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sono 7 note in questo caso. Ovviamente se lo ripeto il mio accento si sposterà. Ok? Quindi può creare un po' di problemi perché la plettrata alternata qui viene meno e ovviamente ti ritroverai ad avere non più sempre l'accento
con l'accento sul battere, con la plettata verso il basso, ma potresti averlo anche verso l'alto, quindi questa cosa all'inizio può creare un pochino di smarrimento se sei abituato ad alternare tutto. Tuttavia, questa cosa ti permette di uscire un po' dalla banalità, diciamo, anche della scala pentatonica e dal pattern precedente, che invece è più prevedibile. Nel lick infatti che ho suonato come terzo lick, quello più complesso, ho mischiato la prima meccanica con la seconda meccanica per creare un lick nuovo che mi desse più varietà ritmica, che spostasse gli accenti per non avere sempre tutto quanto nel battere. Il lick in questione è questo, lo suono lentamente. Seconda parte. Suono tutto. Ho utilizzato soltanto la scala pentatonica, ma utilizzando quindi la seconda meccanica mischiata alla prima, sono riuscito a creare un lick ritmicamente più interessante, almeno per me. In questa maniera Eric Johnson, ad esempio, costruisce le sue lunghe frasi incredibili di scala pentatonica. Lui è assolutamente un maestro di questo, ma se ti interessa quel modo di suonare, ecco, puoi partire da questo tipo di concetto per avvicinarti al suo sound. La cosa affascinante quindi è che tu puoi creare i tuoi lick mischiando queste due meccaniche a piacimento. Quindi ti chiedo, perché non vieni a condividere i tuoi lick sul gruppo Pixlanting Italia? Siamo già una bella community, c'è molto materiale in più, faccio spesso delle dirette per rispondere a tutte le domande. Naturalmente, se preferisci, scrivi un commento qui sotto se qualcosa non ti è chiaro e sarò ben felice di risponderti. Se l'argomento del pixelanting ti affascina e vuoi saperne di più, è uscito il mio corso sul pixelanting che riguarda solo esclusivamente la plettrata alternata, quindi ti puoi concentrare su quell'argomento e il link lo trovi qui sotto in descrizione. Mi raccomando, se sei interessato all'acquisto, usa il coupon LM Guitar Lessons per avere un prezzo speciale. Anche per oggi è tutto ragazzi, io vi ringrazio, mi raccomando iscrivetevi, like e condividete questo video sui vostri social network. Grazie ancora per l'attenzione e ci vediamo alla prossima, ciao!